Poiché è oltremodo assurdo e disdicevole che gli ebrei possano, con la scusa di essere protetti dall'amore cristiano, mostrare tale ingratitudine verso di questi, da rendere loro offesa in cambio della misericordia ricevuta, noi, avendo appreso che nella nostra alma urbe l'insolenza di questi ebrei è giunta al tal punto che si arrogano non solo di vivere in mezzo ai cristiani e in prossimità delle chiese, senza alcuna distinzione nel vestire, ma che anzi prendono in affitto case nelle vie e piazze più nobili, acquistano e posseggono immobili. Considerando che la Chiesa romana tollera questi ebrei in quanto testimoni della verità della fede cristiana e affinché riconoscano alla fine i propri errori e compiano ogni sforzo per approdare alla vera luce della fede cattolica, stabiliamo, attraverso questa Costituzione valida per sempre, che in ogni tempo futuro, tanto nell'urbe che in ciascuna città sottomessa alla Chiesa romana, tutti gli ebrei debbano vivere in un'unica zona, o se questo non è possibile in 2 o 3, o quante siano necessarie, e che tali zone siano contigue e separate dalle abitazioni dei cristiani. Amici cari, bentornati anche stavolta alla Barba di Aronne. Quando usiamo il termine ghetto in senso proprio, parliamo di quartieri chiusi in cui gli ebrei, nell'Italia tra il 1500 e il 1800, erano costretti a vivere. La ghettizzazione, è vero, non era una novità italiana. Quartieri di segregazione sono già prima a Francoforte, poi in Spagna, e praticamente in tutta Italia gli ebrei già vivevano in zone riservate, ma aperte, chiamate giudecche. Quello che però tipicizza i ghetti come fenomeno italiano è l'ideologia che c'è dietro, che non è esclusivamente segregazionista. Nel 1492, lo abbiamo visto nell'ultimo episodio, c'è stata l'espulsione degli ebrei dalla Spagna. Espulsione e ghetto sono risposte diverse allo stesso problema, quello della conversione degli ebrei. Se i reali di Spagna espellono gli ebrei dichiarando fallita la loro politica conversionistica, il papato sceglie il ghetto proprio come soluzione a tale politica, come luogo di conversione. Il primo ghetto ad essere creato è quello di Venezia, siamo nel 1516. Lo stesso termine ghetto sembra venire da qui. Una delle sue possibili origini potrebbe essere la parola veneta ghetto, cioè fonderia. L'isola veneziana di Cannareggio, dove sorse il ghetto, era nota proprio per le sue fonderie. A Venezia il ghetto rappresenta un compromesso che permette la presenza degli ebrei in città, una presenza numerosa dopo l'arrivo tra il 300 e il 400 di prestatori di denaro e di marrani, portoghesi e spagnoli. «39 anni dopo questa fondazione, la Chiesa si ispirerà a Venezia per la realizzazione del suo ghetto. Intanto va ricordato che la comunità ebraica romana è la più antica comunità della diaspora al mondo. Le fonti parlano della presenza concreta a Roma di ebrei già nel II secolo a.C. E alla fine dell'età repubblicana questa comunità contava già 30-40.000 ebrei. Dopo aver abitato fino al XIII secolo il quartiere di Trastevere, nel 300 gli ebrei iniziano a spostarsi nel quartiere Sant'Angelo, dove poi nascerà il ghetto, ad opera di Paolo IV, al secolo Giovanni Pietro Caraffa. È il 12 luglio 1555, quando con la bolla Cum nimis absurdum, abbiamo sentito all'inizio alcuni estratti dell'incipit, viene istituito il ghetto. Sono passati solo 3 mesi dalle elezioni di Paolo IV ed il ghetto è uno dei primi atti del nuovo Papa. Perché questa fretta? Oltre che inquisitore, Papa Caraffa è un pensatore apocalittico che attende la fine del mondo e che credeva in quanto tale che questa non sarebbe potuta avvenire prima della conversione degli ebrei. Il ghetto diventa il primo strumento della politica conversionistica della Chiesa della Controriforma. L'invenzione di uno spazio artificiale in cui rinchiudere gli ebrei in attesa della loro conversione. Da tutte le località dello Stato della Chiesa in cui erano presenti, gli ebrei avrebbero vissuto concentrati in un unico punto. Una sola strada separata dalle abitazioni dei cristiani,
Una sola via di comunicazione con l'esterno, chiusa da un portone. Poi se una sola strada non fosse bastata si potevano aggiungere altre vie, purché contigue e chiuse. A testimonianza di tanti piccoli insediamenti laziali da cui gli ebrei furono cacciati e raccolti nei ghetti, restano i toponimi, restano i cognomi che oggi sono tanto familiari, per esempio ai romani. Cognome come Di Cori, Di Segni, Di Veroli, Terracina o per esempio i Piperno, da Priverno. Il ghetto romano comprendeva poche strette vie situate tra Piazza Giudea, che oggi è scomparsa, i resti del portico di Ottavia e la riva del Tevere, che all'epoca era ovviamente senza i muraglioni. Furono per la costruzione del ghetto alzate mura e degli enormi portoni, messi lì a chiudere fisicamente l'area che era di circa 3 ettari, area dentro cui avrebbero dovuto risiedere i 3.000 membri più o meno della comunità ebraica. I residenti potevano lasciare quello che era chiamato il serraglio degli ebrei solo durante il giorno. Poi dal tramonto all'alba successiva gli accessi, che all'inizio erano 3 ma poi piano piano aumentano, vengono serrati, vengono chiusi e sorvegliati da guardie, la cui retribuzione paradossalmente era a carico della stessa comunità degli ebrei. Il problema però piano piano era che la comunità cresceva a dismisura e non tanto per la natalità, quanto perché gli ebrei delle altre città dello Stato Pontificio venivano costretti man mano ad emigrare a Roma. Allora negli anni il ghetto viene espanso continuamente, in diverse occasioni, fino all'ultima grande espansione del 1825, finanziata dalla famiglia Rothschild. Espansione che aggiunge via di Sant'Ambrogio e via della Reginella, dove tra l'altro venne posta un'altra porta. Un problema nel ghetto era il problema dell'acqua. Inizialmente l'unica riserva di acqua potabile per la comunità era rappresentata dalla fontana di Giacomo della Porta, che in origine era posta in Piazza Giudea, di fronte al portone principale del ghetto, quindi fuori dai confini. Solo molti anni dopo il ghetto fu poi raggiunto dall'acqua corrente, grazie ad una piccola fontana a muro e a 3 semplici fontanelle. Questo è chiaro, era un problema molto serio, come era un problema serio le condizioni igieniche precarie in cui si viveva all'interno del ghetto. Condizioni peggiorate dal fatto che la zona del ghetto è uno dei punti altimetrici più bassi di Roma, quindi costantemente minacciato dagli straripamenti del fiume Tevere. Fuori dal ghetto i membri della comunità dovevano indossare un pezzo di stoffa di colore azzurrino, glaucus, o un velo dello stesso colore, il cosiddetto sciamanno. Gli uomini lo indossavano sul berretto, le donne sulle spalle a mo' di scialle. Come a Venezia, anche a Roma gli ebrei non potevano possedere beni immobili. Le case dove abitavano erano prese in affitto da non ebrei, a cui prima magari erano stati costretti a venderle. I prezzi erano calmierati da una speciale legge, una legge chiamata Ius Gazagà, con un contratto d'affitto che era ereditabile. Tuttavia l'affollamento era tale che spesso si rendeva necessario ampliarle queste case, costruendo verande, costruendo torrette, e il risultato era alla fine un agglomerato di docuri, spesso comunicanti tra di loro con passaggi interni o passaggi esterni, detti passetti, che tra l'altro in tempo di persecuzione costituivano un'ottima via di fuga. C'erano anche delle leggi speciali che limitavano le attività che i membri della comunità ebraica potevano ufficialmente svolgere. Tra i lavori più diffusi c'era quello dello stracciarolo, che girava le vie di Roma di giorno vendendo stracci. Le donne erano particolarmente abili nel cucito, nel rammendo, e un altro lavoro tipico era il falegname. Degli ebanisti ebrei, che erano particolarmente abili, si servivano anche famiglie nobili cristiane. Alcuni esponenti più benestanti della comunità si dedicavano all'affitto di vestiti per le cerimonie o anche al prestito del denaro. Nel 1572 Papa Gregorio XIII decretò che il sabato i membri adulti della comunità dovessero assistere alle cosiddette prediche coatte, il cui scopo era di convincere gli ebrei a convertirsi al cristianesimo. Le prediche si tenevano nella chiesa di San Gregorio e presso il tempietto del Carmelo in via Santa Maria in Publicolis. La religione ebraica poteva essere professata ma solamente all'interno del ghetto. Oltretutto con l'obbligo di costruire e tenere all'interno una sola sinagoga. Le 5 sinagoghe romane dell'epoca vengono allora accorpate in un unico palazzo e nasce così l'edificio delle 5 scole, il cui nome è rimasto oggi alla piazza dove sorgeva.
Le vicende della rivoluzione francese e delle conquiste napoleoniche, seppur per un periodo limitato, modificarono le condizioni di vita degli ebrei romani. Ma fu solamente nel 1870, con l'unificazione di Roma al Regno d'Italia e la fine del potere temporale dei papi, che il ghetto fu definitivamente abolito e gli ebrei equiparati agli altri cittadini italiani. Nel 1897 poi la comunità ebraica acquistò dal Comune di Roma l'area per la costruzione del Tempio. I lavori, iniziati nel 1901, terminano nel 1904 e il 29 luglio dello stesso anno il Tempio Maggiore di Roma fu inaugurato. Oggi il quartiere del ghetto è forse uno dei più caratteristici di Roma. Ciò nonostante, passeggiando oggi per il ghetto è praticamente impossibile riconoscerlo per come era originariamente, se non per alcuni angoli o alcuni scorci. E questo perché gran parte delle antiche vie oggi non esiste più. La topografia è completamente cambiata. Nel 1888, con l'attuazione del nuovo piano regolatore della capitale, buona parte delle antiche stradine e dei vecchi edifici del ghetto furono demoliti, creando così 3 nuove strade. Quella che oggi è una delle strade principali del ghetto, sia via del Portico d'Ottavia, che prende il posto della vecchia via della Pescheria, via Catalana e via del Tempio, che dall'ottobre del 2019 è dedicata alla memoria di Elio Toaf, indimenticato rabbino capo di Roma dal 1951 al 2001. Sono scomparsi in questo modo interi piccoli isolati e strade che costituivano il vecchio tessuto urbano del rione, sostituiti da ampi spazi e da 4 nuovi isolati, sicuramente più ordinati ma anche molto meno caratteristici. In epoca più recente la storia del ghetto e della comunità ebraica romana è stata segnata da date che in qualche modo restano indelebili nella memoria. Intanto sicuramente il 16 ottobre del 1943 e il rastrellamento di 1022 ebrei ad opera di soldati tedeschi. Partiti dalla stazione Tiburtina il 18 ottobre, gli ebrei romani arrivano ad Auschwitz il 22 ottobre. Alla fine soltanto 16 di loro riusciranno a sopravvivere e a tornare a Roma. Tra questi una sola donna, Settimia Spizzichino, e nessuno dei 200 bambini. E a proposito di bambini, un'altra data tragica è quella del 9 ottobre del 1982, quando un comando di 5 palestinesi assale con mitra e granate i fedeli che uscivano dalla sinagoga. Era Shabbat. Stefano Gaitaché, di soli 2 anni, muore e 35 persone restano ferite. E tra le memorie ce n'è anche una bella e importante soprattutto per il dialogo tra gli ebrei cristiani. C'è il 13 aprile del 1986, giorno in cui Giovanni Paolo II si reca in visita al Tempio Maggiore. È una visita storica. Per la prima volta un papa varca la soglia di una sinagoga. Giovanni Paolo II conservò sempre la memoria di quella visita, tanto da ricordarla anche nel suo testamento. Il prossimo episodio sarà l'ultimo di questa prima serie della Barba di Aronne. Ci sarà una pausa in cui penserò e scriverò ciò di cui parlarvi ancora. Nel frattempo ricordatevi di cliccare sulla campanella perché ci saranno ogni tanto delle sorprese per non farvi dimenticare della Barba di Aronne. E come ultimo episodio chiuderemo con parole importanti, con parole belle, parole di dialogo, che prendiamo da 2 documenti, uno cristiano ed uno ebraico. La dichiarazione del Concilio Vaticano II, Nostra Aetate, che segna uno spartiacque nelle relazioni tra cristiani ed ebrei, avviando nel 1965 un nuovo percorso di relazione. E il poco conosciuto Dabru Emet, un appello firmato nel 2000 da 172 rappresentanti dell'ebraismo americano, canadese ed inglese, considerato un autentico ponte di dialogo. Vi saluto e vi do appuntamento alla prossima settimana. E come sempre vi ricordo alla fine di questo episodio di lasciare un like e di scrivere qualcosa nei commenti. להתראות